Nella prima giornata di ritorno di Lega Pro, il Cittadella, realizzando un gol per tempo, ha la meglio sul Cuneo e ritrova la vetta della classifica del girone A in solitaria. Protagonista in entrambe le reti è Capitan Iori, che prima sblocca il risultato con un rigore e poi pesca in verticale Schenetti, che con un destro al volo mette al sicuro il risultato. I Granata raggiungono così quota 35 e allungano in classifica, complice il pesante KO dell'Alessandria, che perde 3-0 con il Feral Pisalò. La gara si sblocca al 16° con il colpo di testa di Maracchi, dopo 10 minuti il raddoppio di Bracaletti su rigore e a inizio ripresa si chiude definitivamente la gara con la conclusione a distanza di Settembrini. L'Alessandria, ferma a quota 32, è così raggiunta dal Bassano, che pareggia per 1-1 con la Cremonese. I Lombardi passano in vantaggio con Brighenti al 5° minuto di gioco. I Veneti recuperano la partita in pieno recupero sugli sviluppi di un calcio d'angolo. Termina con lo stesso risultato Renate Mantova. I padroni di casa sbloccano la partita con Florian e subito dopo arriva al pari degli ospiti. Su un calcio d'angolo, Malgrati prova ad allontanare la palla sulla linea di porta, ma uno strano effetto porta il pallone a gonfiare la rete. Altro pari è quello tra Sud Tirol e Albino Leffe, con gli altoatesini che in soli 8 minuti mandano all'aria la vittoria, facendosi recuperare il doppio vantaggio. Ad aprire le marcature è Liozzi con una sforbiciata, seguito dal compagno Crovetto, che con un tiro da fuori area trova l'angolino della porta avversaria. L'Albino Leffe accorcia quindi con un tiro di testa di Checcucci e pareggia con Magli. Padova Reggiana e Pro Patria Pavia terminano entrambe a reti inviolate, mentre il Pordenone vince la seconda partita di fila, questa volta di misura ai danni del Pro Piacenza, grazie al gol di testa di Finocchio. Ed è una vittoria importante in chiave salvezza quella del Gian Erminio con il Lumezzane. L'unica rete arriva nella ripresa, marcatore è Perna che realizza su assist di Gasbarroni.